Multiforme è l'isola nelle sue riviere. Sulle pietre delle coste, il mare e il vento hanno giocato di fantasia, modellando gole e insenature, aprendo archi che una barca può attraversare a vele spiegate, solcando le falde e le radici dei promontori. Lunghi secoli d'acqua hanno vinto le pareti calcaree, hanno scavato grotte come quella sotto il bastione di Capicocchia, intitolata a Nettuno, dove gli antichi immaginavano che il dio marino venisse a incontrare le ninfe. O quella che qui vediamo di Cala Gonone, lungo la costa orientale, profonda oltre 6 chilometri, dove ha la sua abituale dimora un mammifero che non troverete in altre sponde del Mediterraneo e che invece si rifugia in branchi numerosi tra le stalattiti di questo favoloso meandro. Animale assolutamente